Ciao, sono Vanni De Luca. Molti mi considerano un illusionista, ma in realtà io amo definirmi una mente prodigiosa. Quest'oggi vi mostrerò il mio numero di multitasking, risolverò contemporaneamente un cubo di Rubik, un rompicapo divenuto famoso diversi anni fa e che come vedete sto già mescolando, mentre farò dei calcoli estremamente complessi con un numero scelto liberamente e reciterò simultaneamente la Divina Commedia partendo da qualsiasi punto liberamente scelto. Tiziano, dammi una mano per favore, apri la Divina Commedia e dimmi il primo numero, il numero di pagina. 66. 66, perfetto. Ora scegli pure un verso. Maestro, dissi o lui, ormi di anche. Ormi di anche. Grazie, possiamo cominciare. Maestro, dissi o lui, ormi di anche, questa fortuna di che tu mi tocche, che è che ben del mondo assi tra le branche, e delle a me, o creature sciocche. 46. Quanta ignoranza è quella che v'offende, or vo' che tu mia sentenza nembocche. 1. Colui lo cui saver tutto trascende, fece di cieli, e di allor chi conduce, sicco ogni parte ad ogni parte splende, distribuendo ugualmente la luce, similemente agli splendor mondani, ordinò general, ministra e duce, 12, che permutasse a tempoli ben vani di gente in gente ed uno in altro sangue, oltre la difensione dei segni umani, per cui una gente impera e l'altra langue. 7. Seguendo lo giudicio di costei, che occulto come in erba langue. 11. Vostro saver non ha contasto a lei, e la provvede, giudica e persegue suo regno, come loro gli altri dei. Le sue permutazioni non hanno triegue, necessità la fa esser veloce, si spesso via in chi vicenda consegue. 8. Questa è colei che tanto posta in croce, pur da color che le dovrien dar lode, dandole biasmo a torto e malavoce. 45. Ma ella si è beata, e ciò non ode, con l'altre prime creature lieta, volve sua spera, e beata si gode. 2. Ordi scendiamo mai a maggior pieta, già ogni stella cade, che saliva quando mi mossi, e il troppo star si vieta. Noi ricidemmo il cerchio all'altra riva. 5. Sovra una fonte che bolle e riversa per un fossato che da lei diriva. L'acqua era buia, assai più che persa. 10. E noi in compagnia dell'onde bige, entrammo giù per una via diversa. Una palude vaca, nome stige. 3. Questo tristo ruscel, quando è disceso, al piede delle maligne piagge grigie. Ed io che di mirarmi stava inteso, vidi genti fangose in quel pantano, ignude tutte e con sembiante offeso. 48. Questi si percoteano non pur con mano, ma con la testa, col petto e col piedi, troncandosi col denti a brano a brano. Lo buon maestro disse, figlio orvedi l'anime di codor cui vi inserira, e ancor vò che tu per certo credi. 4. Che sotto l'acqua ha gente che sospira, e fanno pullulare quest'acqua al summo, come l'occhio si dice, uh che s'aggira. Fitti nel limo, dicono, tristi fumo nell'aere dolce che dal sol s'allegra. 47. Portando dentro acidioso fumo, or ci attristiam nella belletta negra. 6. Quest'inno si gorgoglian nella strozza. 9. Che dir non possono con parola integra. Bene, guardate il quadrato alla vostra destra. Vi ricordate il numero 66 detto casualmente all'inizio? Proviamo a sommare la prima riga. 46 più 1 più 12 più 7 fa 66. 11 più 8 più 45 più 2 fa 66. 5 più 10 più 3 più 48 fa 66. 4 più 47 più 6 più 9 fa 66. Ma anche le diagonali. Diagonalmente a partire da in alto a sinistra. 46 più 8 più 3 più 9 fa 66. Da in alto a destra. 7 più 45 più 10 più 4 fa 66. Se non ci credete, venite a sfidarmi. Grazie a tutti